Volevo presentarti il mio fratello Ciao, piacere Marco Che è successo? Piacere Matt Piacere Mi stai guardando? Dottor House Cambia, cambia, cambia Il risanato mi va bene Non è che avresti qualcosa da bere Sì, sì Aspetta solo un attimo che ho anche un po' di sete Non è un bicchiere? Dai, non ho voglia di andare di là Poi devo lavarlo Bevi? Formicoli alla mano Eh, ti sarei appoggiato male Male al polso Eh, sarei caduto, che ne so Capito, però il braccio sinistro Eh, sai quando ti addormenti sul braccio che poi il formicolio... No, infarto Val di testa cane Marco Prova a prendere qualcosa, non solo una pastiglia No, no, medicina, poi mi fanno male Cosa vuoi che ti succeda con una pastiglia grossa così? Cosa vuoi che mi succeda con una pastiglia grossa così? Niente Matt Ti vedo un po' pallidino Guarda, guardalo, guardalo Se il dottore ha detto che stai bene Ma cosa, guarda qua, guarda quante macchie, guarda Una, due, tre, guarda Ma non ci sono macchie Ma cosa, è pieno, guarda Non c'è niente Ma guarda, bene, guarda Sto guardando, non c'è niente No, c'è, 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 guarda, guarda No, eh No Non sono pallido Ho preso il sole Pallido non sono No, eh Ti vedo un po' dimagrito Dimagrito Run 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 Oh, ma sono le tre di notte, dov'eri? No, sono andato solo a prendere Loki Ho girato un po', però mancava Loki Era finito Perché stai male? No, io sto benissimo, benissimo Però sai, metti che sto male E poi non c'è Loki Come fai? Run Run